di brani dell'olandese De Haan per proporvi un genere totalmente diverso, non tanto a livello formale quanto da un punto di vista tecnico-pratico. La composizione che ascolteremo adesso si intitola Lord of the Dance, una raccolta di brani dell'omonimo musical che prende ispirazione dai balli tradizionali irlandesi. L'idea di base nasce dalla canzone Lord of the Dance, appunto, composta nel 63 da Sidney Carter per narrare la storia dei cristiani di Manchester che furono costretti ad emigrare in America per dar vita ad una comunità dove uomini e donne vivevano separati. I due temi principali di questa composizione di Ronan Hardyman, arrangiati da Frank Berners, sono tratti da due classiche melodie celtiche. La colonna sonora ha vinto premi in America, in Australia e in Canada ed è l'unico spettacolo al mondo ad aver ottenuto 21 tutto esaurito consecutivi allo stadio Wembley di Londra. È un brano incalzante, accattivante, che invita alla danza proprio per quanto riesce ad essere coinvolgente. Ascoltiamo adesso Lord of the Dance, dirige il maestro Ignazio Pilloni.